E' il 1990 quando tre impavidi giovani sfidano le strade d'Europa a bordo di una Y10 color verde petrolio per raggiungere Stoccolma! Oh, la musica bassa, bassa, copyright, direttore d'autorio, infringement, qua è un cantino se no, basta, silenzio, silenzio! Dunque, Zanna, UGG, questa o quella? Oppure, oppure, oppure questa qua, no? Quell'altro, dai, ragazzo, ragazzo, iniziamo con questa. La Svizzera, che storia! Bel flash, c'è, tutti con il marsupio ben in vita, allacciato in vita! Belgio, quasi, stiamo per cascare! Mamma mia, guarda che rompezza! Guarda l'ombra, gru, spettacolo! In notturna, anvenire e c'è sta! Che bordello, non ci volevo chiedere, un macinacolo di fu, un casino! Mai visto una cosa più figlia! Che faccia negra che ho io! Vedi! Che mia compagnia, diciamo, per svedesi! E quando quello si è presentato lì... Beh, qui, le biondone, le gnocche, libertà sessuale... E' posto! I am the passenger And I ride, and I ride I ride through the city backsides I see the stars come out of the sky Yeah, the bright and hollow sky